Risultati diametralmente opposti, come spesso accade ai commenti del post-voto. In Sicilia è stata un'ardente domenica all'insegna delle urne, con la mappa politica dell'isola completamente stravolta rispetto alle ultime tornate elettorali. Il vincitore morale delle amministrative 2016 in Sicilia è stato, numeri alla mano, il Movimento 5 Stelle. Dei 29 comuni al voto, ben 20 sono stati assegnati al primo turno e 9 andranno ai vincitori dei ballottaggi di domenica 19 giugno. Esultano i grillini con la loro vittoria a Gran Michele nel Catanese e con quelle praticamente già in tasca di Alcamo, dal quale si ripartirà dal 48% al primo turno presa da Domenico Surdi, Porto Empedocle e Favara, seppur quest'ultima con uno scarto che lascia ancora spazio all'incertezza. Risultati, ha commentato il cittadino pentastelato Giancarlo Cancelleri, che premiano il lavoro nel territorio per il bene comune e rappresentano un incoraggiamento ed uno stimolo per fare sempre meglio in futuro. Non sono mancate anche le batoste per i grillini, come a Vittoria, Giarre, Caltagirone, Noto e Canicattì, ma è la coalizione attualmente al governo dell'isola a doversi leccare le ferite dopo la tornata elettorale. Il PD perde comuni importanti, come Alcamo e Vittoria, guadagnandosi Calascibetta, Barra Franca e Terrasini, in certo quest'ultimo alla luce dell'esposto presentato dal Movimento 5 Stelle, che ha denunciato ai carabinieri l'autenticazione delle schede elettorali già sabato, ossia prima del regolare insediamento ufficiale del seggio. Democratici avanti in ottica a ballottaggio solo a Canicattì è noto, ma il risultato non scoraggia Fausto Raciti. È stato un primo turno buono per il PD in Sicilia, ha commentato il segretario regionale. Arriviamo al ballottaggio nei comuni più grandi e il dato che emerge è che al momento nell'isola non viene fuori un blocco alternativo. Centrodestra che si prende Ramacca con Pippo Limoli, mentre dai ballottaggi dovrebbero arrivare le vittorie di Ioppolo a Caltagirone, Moscato a Vittoria e Battiato a Lentini. Queste amministrative ci dicono che il centrodestra unito resta sempre un'opzione vincente. Ha salutato così i risultati il commissario azzurro in Sicilia Gianfranco Micichè, che ha poi aggiunto come il partito debba ripartire da qui. In chiusura vittoria Udc a Montevago con la deputata Arse Margherita Larocca Ruvolo e il suo 52%, ma è lampante come le amministrative non parlino la lingua del governatore Crocetta.